Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Oggi parliamo di un NDE particolare, vi avevo preavvisato, cominciamo a inoltrarci in cose un pochino diverse e quindi cerchiamo di tenere la nostra mente aperta e di lasciare un pochino lavorare anche la nostra parte spirituale, quella che rimarrà viva, che sopravviverà alla nostra morte fisica. Allora parliamo dell'NDE di Mark Horton. Innanzitutto chi era Mark Horton? Mark Horton era un grande informatico, ha lavorato assieme a Linus Torvald per il potenziamento, per le modifiche al sistema operativo Linux, ma non solo, e ha lasciato questa valle di lacrime ai noi il 7 settembre del 1996 a causa di un tumore. Soleva dire una cosa molto carina a chi gli chiedeva se ne era valsa la pena morire, perché lui era già morto, era già stato morto per un breve periodo qualche anno prima, dovuto a un blocco renale e quindi a un arresto sia respiratorio che poi cardiaco. È rimasto in coma anche parecchio tempo e Mark Horton ha sempre detto che ne è valsa la pena di morire per quello che ne è venuto fuori, cioè per la sua NDE. Andiamo a vedere come ce la racconta Mark Horton. Allora, come vi dicevo, tenete presente che inizia a essere un NDE un pochino atipica. Non c'è il passaggio attraverso il tunnel, ma si ritrova immerso nella luce dopo aver vissuto quella che nella sua descrizione è una ove. E ci sono anche delle cose un pochino diverse dalle NDE tradizionali che di solito siamo abituati a sentirci raccontare, ma questo non toglie niente dall'esperienza di NDE di Mark Horton. Andiamo, anzi, ci apre nuovi orizzonti. Sono morto per un totale arresto renale epatico e per arresto respiratorio. Dato che mi trovavo in coma, non so quando sia cominciata la mia NDE. Consultando le mie cartelle cliniche, quelle che lui poi chiama rapporto clinico, controllando il referto clinico, appunto la sua cartella clinica, Mike Horton scopre che è morto durante il Capodanno del 1992. I genitori sono stati chiamati dall'ospedale e gli è stato detto di contattare al più presto un servizio funebre in quanto il figlio era deceduto. Poi ovviamente furono fatti tentativi di rianimazione e a un certo punto Mark Horton tornò in vita. Ma andiamo a vedere quello che ci dice lui dopo aver letto il suo rapporto medico e essersi accorto che era morto proprio l'ultimo dell'anno, anzi il Capodanno del 1992. Ho un ricordo molto vago, penso di quello che sia successo. Mi ricordo solo di aver osservato il mio corpo dall'esterno. Era circondato da tubi e macchinari, ma onestamente non so dire se quel corpo fosse proprio il mio, perché lì per lì non lo riconoscevo, non capivo di chi era quel corpo. E poi ovviamente lo identificò da alcune cose, dagli anelli che aveva addosso, dal tipo di capelli. Onestamente direi che stavo fluttuando, ma non è proprio la descrizione giusta. Ecco, Mark Horton nelle sue descrizioni spiegherà più volte che non ci sono parole terrene, parole umane, per descrivere alcune delle cose che ha vissuto in questa esperienza di NDE. Ero come sospeso, trattenuto in un ambiente caldo e asciutto, sospeso senza nessuna sensazione di pressione o costrizione, quindi non si sentiva tirare verso il basso né tirare verso l'altro, ma proprio tipo galleggiare. Non avevo nessuna sofferenza né senso di confusione, ero completamente consapevole. Poi è cominciata la mia esperienza di NDE. Improvvisamente è apparsa una luce sfolgorante che ha illuminato tutto intorno a me. Sono entrato in quella luce.
Quindi improvvisamente Mark Horton si è trovato una luce che ha iniziato ad avvolgerlo, in cui si è completamente compenetrato. Ho sentito che, una volta che era entrato in questa luce, che veniva sollevato e quindi piano piano si sollevava verso l'alto. E mentre che si sollevava iniziava a vedere dall'alto tutto quello che accadeva intorno e piano piano uscire dall'ospedale e salire proprio verso l'alto della terra, quindi sempre più in alto nel cielo. Mano a mano che saliva sentiva anche che acquisiva conoscenze, informazioni, che era collegato a un unico tutto e questo gli dava ancora più gioia. Quando fu a una certa altezza gli viene in mente la Scozia, non sa dire perché, ma lui, pur avendo parenti russi, scozzesi, americani, irlandesi, si sentiva in qualche maniera affine alla Scozia, quindi pensando alla Scozia si ritrovò improvvisamente sulle coste scozzese. Sentiva l'odore del mare, sentiva la pioggia, lo sferzare del vento, però si rese conto che tutto ciò non gli faceva sentire freddo, non lo faceva stare male, lo faceva stare solo bene perché non aveva più il corpo fisico. Sentiva di essere pura coscienza, pura energia e quindi di godersi appieno anche questa esperienza. Non capiva come, ma proprio in un momento si era lì ritrovato e non capiva neanche perché ha sempre sentito questo forte legame con la Scozia. Pensò poi improvvisamente al sole e si ritrovò nel sole. Il sole non scottava, non sentiva, vedeva solo un calore, luce e tanto amore, quindi era immerso in questa luce solare, ma era una luce che a lui come puro spirito non dava problemi fisici. Un uomo sarebbe istantaneamente evaporato, bruciato. Avevo perso ogni idea di consistenza, sentivo di essere pura e raggiante coscienza, semplicemente non esistono parole per descrivere quello stato. Non si rende conto anche se quello stato di coscienza, di beatitudine, di omniconoscenza fosse durato pochi secondi o miliardi di anni. Il tempo, lo scorrere del tempo non aveva nessuna importanza, nessuna rilevanza per quell'esistenza. Avevo letteralmente la sensazione di trovarmi contemporaneamente in ogni luogo dell'universo. Poi quella luminosità cessò e fu sostituita dalla vista della Terra che rapidamente si allontanava davanti a me, cioè lui piano piano era proiettato nello spazio, nell'universo. Si sentì anche a quel punto di volersi lasciare andare, quindi di far parte di tutto l'universo, di tutto uno, e si rese conto di essere sia il piccolo che il grande, di essere sia nei granelli di sabbia dei vari pianeti, sia nei pianeti stessi, però anche di mantenere la propria consapevolezza, la propria identità. Mano a mano questo spostamento nello spazio aumentò, quindi vide il nostro sistema solare che si allontanava, poi vide la nostra galassia che si allontanava, quindi la Via Lattea che si allontanava, poi vide il nostro universo che si allontanava e scoprì che era come una sfera e poi vide altre sfere, quindi tutti questi universi facevano parte di questo immenso universo. Improvvisamente poi questa cosa dell'allontanamento dell'universo cessò e lui tornò piano piano a rientrare nella sfera della sfera e piano piano di universo in universo fino ad arrivare esattamente di nuovo nel nostro sistema solare. Mano a mano ritornò praticamente sulla Terra e improvvisamente fu risucchiato nel corpo e lì sentì dolore, sentì inadeguatezza, sentì di nuovo limitazione.
poi perse coscienza. Entrò e uscì dal coma per un breve periodo di tempo, dopodiché iniziò a riprendersi. Si ricordava di questa esperienza, ma gli sfuggivano molti particolari, finché un giorno lui ci racconta che si mise seduto e lasciò proprio andare i pensieri, cercò di vuotare la mente e di lasciare andare i pensieri. E quindi gli tornò in mente completamente l'esperienza che aveva vissuto. E dice che da tutta questa esperienza lui capisce di essere cambiato per sempre. In effetti molte delle cose della sua vita cambiarono. Quello che conta è l'amore per gli altri, l'amore per la conoscenza, l'amore per il tutto. Secondo lui tutti siamo Dio e Dio è tutti noi. Lui poi racconta molte altre cose per quello che riguarda le sue esperienze dopo l'NDE, anche le sue esperienze con la religione. Lui ritiene che la religione ha ragione ma ha anche torto, che in realtà ci siamo dati delle regole che forse non servono, che l'importante appunto è amare gli altri e amare Dio. Questa è l'idea che si è fatto lui della sua esperienza di NDE. E dice che prima non era una persona certo che pensava a Dio, eccetera, ma dopo questa esperienza, iniziò a vivere questo. E a tutti quelli che gli chiedevano se era valsa la pena essere morto, lui diceva di sì, vista l'esperienza che ha avuto. Quindi anche la sofferenza che c'è stata prima e dopo, quindi risvegliarsi dal coma, fare tutte le terapie, eccetera, ne valsa la pena per quella unica esperienza. Bene. Per questa NDE di Orton è tutto, scrivetemi qua sotto nei commenti cosa ne pensate, vi ricordo di mettere il like, di condividere il video nei vostri social perché questo è un grande aiuto che voi potete darmi, come la vostra iscrizione sul canale che è sempre gratuita, non costa niente e per me è un grande supporto. Ci vediamo in un prossimo video, ciao a tutti da Ermanno, ciao!